Svegliati, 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 prepara Le carte Vedo, vedo Le profezie di Mago Merlino non lasciano adito a dubbi Sposerà Bradamante E perché? Perché dalle loro nozze Possa prendere origine la dinastia degli Estenso E poi che cosa vedi? Conseguenza ancora più importante Un oscuro funzionario di casa d'Este Ludovico Ah, sì Possa A gloria dei suoi signori o al suo proprio diletto Scrivere L'Orlando Furioso Ruggero Ruggero Monta sull'Ippogrifo E l'Ippogrifo vola via portandoselo in sella Cosa hai deciso per lui? Il suo destino è essere ogni volta liberato Ogni volta rapido Rapido? Ruggero Ruggero non è nella situazione migliore Per potersi porre Il problema Sta già sorvolando l'oceano Oltrepassate le colonne d'Ercole Il Mirto A cui Ruggero ha legato l'Ippogrifo è Astollofo Figlio del re d'Inghilterra Che con mesta e flebile voce E spedita e chiarissima pavella disse Se tu sei cortese e pio Ah, se tu sei cortese e pio Come dimostra E assopato Votessi Disparabile Astolto Giunto laggiù Andava per la spiaggia Con altri cavalieri Quando incappò Nelle reti Della maca Guarda che bel busto che c'è là Velo torna qua Non lasciarmi sola Vincita Non voglio visitare Sono qua Vienimi a trovare Il bel ruggiero Sul suo dentriero Questa è la terra Vola terra Nospetare min camellen la prosperità che la casa la destra Grazie a tutti.